Positivi nelle ultime 24 ore, quasi 10.000, 9.649. Vedete che l'impennata c'è. A pochi giorni dalla cessazione dello stato di emergenza, il Covid sembra rialzare la testa. Nelle ultime 24 ore in Veneto sono stati intercettati 10.000 nuovi positivi. L'incidenza sale al 9,76%, ma resta una delle più basse in Italia. Nuovi contagi, nemmeno così inaspettati per la verità, che portano a oltre 76.000 il numero dei veneti in isolamento. Gli ospedali tornano a riempirsi, 47 persone sono state ricoverate, contagiate per l'aggravarsi delle loro condizioni, ma il numero delle terapie intensive rimane stabile. La stragrande maggioranza delle persone che perdono la vita e finiscono in terapia intensiva hanno due caratteristiche: o sono non vaccinati, il non vaccinato ha 15 volte in più la possibilità di andare in ospedale, o sono persone che hanno altre comorbidità, cioè sono i famosi fragili. Auspica Zaia che si inizi a pianificare una strategia per mettere in sicurezza i fragili. Il Veneto lo farà, anche alla luce della recrudescenza dei contagi nelle case di riposo. Su 30.000 anziani ricoverati e vaccinati con booster sono già 1.000 i nuovi positivi. Per fortuna sono ancora positività, diciamo, per certi versi, diciamo, da pochi sintomatici, quindi da cose non problematiche, però vedete che il virus attecchisce di più dove c'è fragilità. Questo ci preoccupa. Anche perché la campagna vaccinale è alle battute finali. 2.700 sono fino ad ora i profughi ucraini arrivati in Veneto che hanno ricevuto il vaccino contro il Covid. Almeno 17.000 sono quelli arrivati nella nostra regione, tutti tamponati. L'incidenza Covid rimane bassa, meno del 3%. Più della metà, 10.000, ha deciso di restare. Per Zaia, però, chi accoglie, anche i privati, dovrebbe essere sostenuto economicamente. In serata la conferenza stampa a Roma che confermerà il contributo di autonoma sistemazione. Questa è la definizione che riceveranno le famiglie italiane secondo le ordinanze di protezione civile appena emanate.